linee di indirizzo della Regione Veneto relativamente all'aspetto dei trapianti sono assolutamente aberranti. Abbiamo avuto modo di protestare e di contestare, la questione sta arrivando anche sul tavolo nazionale grazie al senatore Marino e a alcuni deputati che hanno presentato un'interrogazione parlamentare, altrettanto ho fatto io in sede regionale relativamente ai criteri di queste linee guida secondo i quali le persone psicologicamente labili o che hanno problemi di disabilità dovrebbero essere poste in una condizione di inferiorità rispetto ad altri soggetti cosiddetti normali. Trovo queste norme aberranti, le trovo ancora più aberranti nei confronti di chi, come il presidente Zaia, pochi giorni fa aveva polemizzato sulla pillola del giorno dopo richiamandosi alla necessità di mettere la vita al primo posto. Allora la domanda da porsi è se la vita è quella di tutti o se un ragazzino disabile deve essere posto in una condizione di inferiorità rispetto ad altri, perfino nella fila per poter ottenere un trapianto fondamentale per la sua vita. Ecco, questo io credo ci debba interrogare, sono norme che ci auguriamo possano essere modificate e interpretate nella maniera corretta, nella maniera giusta, e che a decidere siano i medici e non norme che rischiano di riportare le lancette dell'orologio a un tempo in cui i disabili venivano addirittura rinchiusi, internati nei campi di concentramento.